P&E Funbox BT600 è dotato di due altoparlanti da 15 Watt e un altoparlante per bassi passivo da 35 Watt per offrire suoni alti, chiari, medi, dettagliati e bassi eccezionalmente potenziabili a qualsiasi volume. La batteria integrata agli ioni di litio da 4.400 mAh garantisce fino a 8 ore di autonomia a seconda del volume della musica riprodotta. Il chip Bluetooth 5.1 avanzato fornisce una connessione Bluetooth più veloce e stabile entro un raggio di 10 metri senza interferenze di segnale. Questo altoparlante è facile da abbinare alla maggior parte dei dispositivi abilitati Bluetooth come smartphone, tv e laptop. Supporta scheda SD e la modalità di riproduzione Auxin. L'altoparlante P&E Funbox BT600 è certificato IPX4 per l'intrattenimento all'aperto. Porta l'altoparlante Bluetooth portatile ovunque con te. Goditi una doccia, una nuotata o anche una pioggia estiva. Non preoccuparti, l'altoparlante P&E è resistente agli schizzi d'acqua e alle intemperie. Un ottimo altoparlante Bluetooth per viaggi, campeggio ed escursioni. P&E Funbox BT600 include un microfono wireless UHF per la modalità karaoke. Canta insieme agli amici, crea un duetto memorabile, imita i tuoi artisti preferiti o usa la funzione karaoke per presentazione, per presentazioni ed eventi. Collega in modalità wireless due altoparlanti compatibili e otterai un suono stereo di qualità. Crea un'atmosfera sonora dinamica, goditi veramente il suono surround e vivi al massimo ogni festa, evento pubblico o presentazioni di servizi. Passaggi per associare due altoparlanti P&E BT600 Collega il telefono a uno degli altoparlanti che diventerà l'altoparlante principale. Accendere il secondo altoparlante ed attendere che il LED lampeggi velocemente alternativamente bianco-verde. Premere due volte il pulsante di connessione Bluetooth sull'altoparlante principale. Si sentirà un suono di abbinamento con l'altoparlante principale nel secondo altoparlante e la musica verrà riprodotta contemporaneamente in entrambi gli altoparlanti tramite la funzione TVS.